Previsioni per giovedì 3 dicembre, cielo sereno poco nuvoloso ad eccezione del litorale che sarà interessato da nebbie e nubi basse solo localmente diradate dall'irraggiamento solare nelle ore più calde della giornata, precipitazioni assenti, temperature in lieve diminuzione nei valori massimi, in lieve aumento nei minimi, venti di brezza leggera o tesa, mare quasi calmo.